E' buona, mamma che prego, che è buona, che ce l'ho pensato? Le cose, le cose, come da prego, ma prego, ma prego, ma prego, ma che si è spietta? Sì, invece è bella pia, spietta e buona, ma che cazzo è buona, ma sti, non fa nervosisci, guarda, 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 guard a a a a a a a